Guarda, guarda, l'ho presa, l'ho vinta veramente, ho vinto la macchina, sì, ho vinto la macchina, ho vinto la macchina Guardate che bella, vediamo se la vinciamo, un colpo di culo, ancora non abbiamo mai vinto un cacchio di cose che è in questa ruota della fortuna Ora vediamo, intanto vediamo se vinco qua qualcosa alla ruota della fortuna Guarda, guarda, l'ho presa, l'ho vinta veramente, ho vinto la macchina, sì, ho vinto la macchina, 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 ho vinto la macchina Adesso ragazzi vi faccio vedere come l'ho modificata Ovviamente la facciamo nera e rossa, che ne abbiamo i nostri problemi mentali già di nostro Ok, nero, e poi gli possiamo mettere il colore perlescente sopra rosso Ok Da Twitch, da Twitch, sì sì No, da Twitch si deve fare partire Ok Il colore secondario quale sarebbe? Ok, qua ci sta opaco ragazzi Guardate che figa Nero opaco Colore rivestimento interno Ma assolutamente nero Allora facciamo rosso Faccio colazione a dopo, a dopo Allora Rosso Ok, e qua ci siamo Che bella Che bella, che bella questa macchina Allora Freni Abbiamo modificato il paravorti anteriore Vediamo quale c'è Oh, guarda che figo questo Questo o questo? Questo Paravorti posteriore Che c'è cambia? Ah, ok Questo qua con le linee Motore Filtro dell'aria che l'abbiamo messo Regolazioni motore Ovviamente lo modifichiamo al massimo Marmitte Oh, questo è pure figo Questo è figo Questo qua in titanio Vince Esplosivi no Griglie Mentre griglie In carbonio Allora ragazzi Se vi piacciono più le griglie Queste qua O queste qua con le linee Questa qua è figa Guarda che figa Ma è proprio una fornace Tamarrata Sì Assolutamente Se non tamarriamo qua Allora Questa è quella che ho di serie Allora Fra questa E questa Sono un po' indeciso Questa è una linea più elegante Questa è più tamarra col bozzo Cioè Questa qua Andando ad andare via So a pranzo un amico Non so Va bene Tranquillo Tranquillo Andate Andando Allora Klaxon Ovviamente mettiamo Il mio klaxon Che è questo Che mettiamo in chiamanzia di sospendente Fari All'oxeno Kit neon Colore neon Aspetta no Kit neon Schema neon Frontali posteriore Eccetera Colore neon Ovviamente Rosso Poi Livrea Striscia nera No no Queste qua sono tamarrate Come se il resto non lo fosse La targa ovviamente Ragazzi Facciamo Giallo sul nero Con la scritta Streamer Ovvio Gerniciatore abbiamo già deciso Tettucci Generatore di vortice Che cos'è Que cos'è Que cos'è No Poi mettiamo Venti no Mini gonne Questo dai Spoiler Allora su questo lo spoiler non ci sta tantissimo Quindi occhio a occhietta marrata Gli andiamo a mad Ma la targa si toglie Come si toglie No no la targa non ci sta toglie Io ho messo quella propria cosa scritta Streamer È fighissimo Questo è tamarrissimo Però è figo Guardate che bello Oh Potente Allora questo È alto Non mi piace Questo è bello ragazzi Guardate che tamarrata Che abbiamo fatto Bella è bella Eh sì Poi è sto prezzo Trasmissioni Inziamola Turbo Ovvio che glielo mettiamo Le ruote ora Ci hanno da decidere Tipi di ruote Andiamo a mettere Lusso Vediamo cosa c'è Per le ruote di lusso Oh Libidine ragazzi Guardate che cerchioni Oh Questi ci stanno Questi ci stanno D'addio Che dite No Anche queste ci stanno Anche queste alla fine Cazzo ci stanno Questi ci stanno No Quella è troppo Damarrata Andiamo troppo Nel tamarro Colore cerchi Vediamo se mi fa Cambiare il colore Uh Il cerchietto rosso Ci sta Ok Ah no Dobbiamo fare Pneumatici Design pneumatici Gomme personalizzate Modifiche pneumatici Gomme antiproiettile Fumo pneumatici Rosso no Ce l'ho bloccato Ancora il fumo rosso Rango 65 Va bene A momenti lo sbloccherò No Non voglio uscire Ruote finestrini Ovviamente Total black Sì Sì Total black Ragazzi Sì Total black Ok Poi Basta Abbiamo finito Facciamo un giro fuori Guardate che bella Questa si deve Una macchiata Mar Che bella ragazzi GG E con questo video Ragazzi Chiudiamo qui Grazie a tutti E la visione Vi invito a lasciare un commento E un like al video Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti